No, non c'è mai salire mi sa Parro uno qui Io non tirare il bombardamento però, non tirare l'ugura Non me lo vinta Dove ci muore? Ho fermato l'amico dietro Dov'è l'amico? Eh, lì dietro Non vedo L'amico ci penso io, me lo faccio io C'è il telemi sa? Sì, lì, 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 lì dietro, lì dietro, lì dietro Da capo, da capo, da capo Da capo, da capo, da capo, da capo, da capo Staccato A terra, a terra, a terra Si acclami la finita, si acclami la finita Mi ha spotto la linita Sì, da lì, da lì, da lì, da lì Noccato, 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 quello Quello lì? Dobbiamo buttare, sì? E mi butto Occhio, eh, siamo un po' di team, occhio, eh Era noccato qui, eh Era noccato qui davanti a me Sì Non lo vedo Niente, non lo sonnato nemmeno La riposizionate Sparava giù, eh, questo sparava giù Sì, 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 sì Ma, oh, qua, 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 qua Meno di 5 bersagli rimasti Oltre uno Oltre uno Manca l'altro Non so dove si Eccola qua dietro allora Non è dietro però Dove cazzo è? Dove cazzo è? Lo so Mi sa che è qui vicino a me è sicuro Mi sa che è anche dietro questo scoglio qua No lasciamo stare Secondo me Sotto un po' Sì Con me c'è la maschera d'oro Ah capito ma quanto riguarda sta maschera No Di venire Di venire E qui E qui da me Qui sotto Qui sotto No vai fatti Siamo di merda vai Siamo di merda Fottuti vai Siamo di merda Siamo di merda Fottuti Yes Un po' si faceva essere l'isola Era il compagino per un altro copo Sotto un po' si faceva l'isola Sotto un po' si faceva l'isola